io devo andare live vieni dopo su gta non ti farò mai guidare la macchina mia nuova no no me la rompi è nuova vabbè ma scusa ma se te la rompo ti pago l'aggiustazione l'aggiustazione ti pago l'aggiustazione dai oh te l'aggiusto ma non me la rompe più di tanto, poco vabbè ma quella è la macchina mia ma dove sta la macchina mia? no dove sta franco andiamo a cercare questa macchina cazzo sta la macchina mia lo cazzo sta la macchina orca putta fammi un po' parla con quello la questa macchina la macchina mia porco oh maschio vien po' qua ti sei presa la macchina ti sei presa la macchina te? si l'hai riportata come ti permetti a piammare la macchina mia? scusami ho fatto un piccolo giratto ma te ne ho dei fampi mi sono stata lì aperta ma te ne ho dei fampi come le chiami te? chi sei? io? gilberto gilberto com'è? gilberto meglio dov'è mio fratello? gilberto dov'è mio fratello? ma è quello che ti ha rubato la macchina si è quello che mi ha rubato la macchina dove ha soo? ho capito una cosa vieno ottimo ma te sembra divertente rubare le macchine è stronzo? eh? è sembra divertente rubare le macchine arsi le mani e ti la faccio armono ma scusa ma a lei vi ha cagato in testa un piccolo con quella mandracchina che ha in testa? ma tu mi ha pochicella non ho capito venite qua venite qua qua perfetto non arrivo e a prenderti niente abbiamo fatto fuori uno ah aspettate che è la testa di cazzo che ha rubato la macchina? sto là guardando sta è questa guarda che piace?